Allora Bottiamo qui e facciamo farla per il cibo Bevono tutti l'alcol, sì? Eh no, no Acqua pizzante Scoliali Scoliali Wow Wow Fantastico No, può entrare lì Bello, comunque abbiamo fatto arrivare il bel tempo, hai visto? Fino all'altro giorno, mamma mia Non è perfetto Eh, vabbè, però Ma che cosa? Tre soldi Va bene, oggi è stesso Vai ragazzi, un po' di casino in telecamera Come lo facciamo tutto Sardite! Yeah, yeah, yeah Yes Scuderia Ciao ragazzi Ciao Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi Alcol free Alcol free Alcol free Alcol free Oh, bagnini lì è vivo eh Si mantiene stretto, guardalo No, molla per paura che vola Vola via Vola Vieni stretto eh P Sì È stretto eh Non è uscito mai Sì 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 Perché non conoscete i backstage Ciao ragazzi In retroscena Guardala, guardala Quando sta il zaffino tutto il zaffino Ciao Mary Moreau Ciao ragazzi Buona giornata a tutti Ciao Ciao